Sono Apix, Apiru, sono scienziato a testa in giù. Ho viaggiato qui, lì, là e laggiù. Dalla rosa al geranio, ronza l'ape che ronda, dalla rosa al geranio, dal geranio alla dalia, dalla dalia alla viola, ronza l'ape che ronda, poi ritorna alla rosa. Sono sparite le api. Ma uno scienziato come me non si può accontentare. Devo indagare, devo indagare. Se non ci sono più le api, non ci sono più i fiori. Se non ci sono più i fiori, non ci sono più i colori. I colori, i colori! Oh come profuma! Profuma di arancione! E la perecina che è il presidente ingrassa la pancia e non fa mai niente. Ronda l'ape che ronda, dalla rosa al geranio, ronda l'ape che ronda, dalla rosa al geranio, dal geranio alla dalia, dalla dalia alla viola, ronda l'ape che ronda, poi ritorna alla rosa. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Guarda, guarda quanto viene, ma le api nel cielo. Grazie a tutti.